Ehm, valla su un po' niente D'abbè il simoncio Baaah! Sono stranturamente ragazzo per il video Ma pensate a Puntione, pensate alle mie golli A me farsi di golli Ehm... Ehm... Questa è una cosa che ci bisogna essere cattivi Non è una lontanamici Se il me che mi ha fatto la mano Questa è una lontanata Una lontanata Una lontanata Sì, l'abbiamo visto Oh dai, lì, lì, lì Ehm... Dammi di quel comito Sì, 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 non c'è più Non c'è più, non c'è più Grandissimo, sì Questo mi piace di voi Che amato Davide, ora pensate a mirare Guarda che è cotta Non ce la pigliava un braccio Perché? Perché non è Perché allargare i golli Ma sei in te la fazza di sentire No Due diti Ehm... Dai, sei passato lì Dai, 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 dai Uppa, passa Uppa Dai, ora sto tranquillo Questa è un casino Quattro punti filare Ma lei, Michi, matta le hao, matta le hao, Michi Matta le hao, matta le hao, Michi Mettiti bene Mettiti bene, andai perché stanno volando Faccio Faccio Calcio, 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 calcio Calcio, calcio, calcio Calcio, calcio No, sto papremesti, senti quel conto, dentro Ma mica, ma mica Altri anni non lo stanno tranquillamente ragazzi Lucio mostra la forza di una dieta a base di cinghiale Dai Lucio finalizzo io il regno Dai Lucio una mano su più dai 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 Lucio Buono Lucio, si, si, si Dai Lucio là, mi fa esattamente quello Dimmi che c'è qualcosa di pazienza Ma non mani in faccia, non mani in bocca Dai Dai Lucio, dai Lucio, dai Lucio, dai Lucio, dai Lucio Dai Lucio Grazie